Miriam Catania, l'ex di Luca Argentero di nuovo incinta o sono solo i chili non persi, foto? Miriam Catania e Quentin Kamerman stanno per allargare la famiglia? L'attrice ex moglie di Luca Argentero sarebbe incinta per la seconda volta, ma lei come sempre non conferma. La vita privata è cosa ben distinta da quella sul grande schermo o sul red carpet. Ed è proprio sul tappeto rosso della prima aroma del film Anche senza di te, pellicola che la vede protagonista, che Miriam Catania ha dato modo al gossip e i più attenti di notare un pancino sospetto. Il dubbio, che la bella Catania sia incinta c'è e ci sono anche le voci di chi conoscendola dice che è anche presente il desiderio di avere un altro figlio, ma ci potrebbe essere un'altra verità, meno dolce e più concreta. Lo scorso maggio Miriam Catania è diventata mamma per la prima volta, una gioia, che è arrivato con la sua nuova storia d'amore. Dopo ben 12 anni pieni di passione con Luca Argentero sappiamo bene che la storia è finita con non poca sofferenza, ma ormai tutti hanno voltato pagina e lei è mamma felice del suo jacques. Il pancino sospetto sul red carpet fa notare che l'attrice è un po' più in carne rispetto al passato. Sembra infatti che non abbia voluto perdere tutti i chili presi in gravidanza e con l'allattamento, non si possono rappresentare sempre donne magre e con fisici statuari. Portiamo anche al cinema un po' di verità ha dichiarato Miriam giudicandosi anche un bel po' di consensi da parte delle donne. In basso le foto pubblicate dalla rivista SPI. Bisogna quindi attendere per scoprire se c'è in arrivo già un'altra cicogna o se c'è solo l'intenzione di avere un secondo figlio e per il momento solo i pochi chili in più. La maternità mi ha cambiata totalmente e finché una donna non la vive, non potrai mai capirlo. La gravidanza l'ho vissuta quasi come un viaggio interiore, ma mi rendo conto, che poi ogni storia è diversa. Iacques è la cosa più bella, che la vita mi ha regalato ha spiegato in una recente intervista. Print Friendly Stampa Sp hero Sp hero Sp hero Sp hero The Sp hero Grazie a tutti.